150 mm di pioggia in 24 ore è l'acqua caduta su Padova, quantità paragonabile a quella registrata in occasione dell'alluvione del 2010. E ora il grande osservato speciale è il fiume Bacchiglione. Detto che in città non si sono registrati danni o feriti, gli unici eventi sono stati la caduta di un albero in centro, nei pressi della tomba di Antenore, e l'allagamento di qualche porzione di strada qui e là e di un sottopasso. L'attenzione del COC, il centro operativo aperto in queste ore, è ora rivolta alla Paltana, l'area golenale in zona Bassanello, dove ci sono sia abitazioni che impianti sportivi. La zona dove noi siamo preoccupati, la zona più esposta è la zona della Paltana. È un'area golenale, quindi un'area molto esposta al fiume, dove noi abbiamo delle residenze, delle abitazioni e anche degli impianti sportivi. Il Comune ha firmato un'ordinanza per la sospensione delle attività sportive, verrà sconsigliato di percorrere gli argini e verrà spedito per la prima volta un SMS ai 700 iscritti alla lista per la prevenzione delle criticità idrogeologiche. Manderemo a chi si è iscritto l'SMS dell'Alert System, è un servizio al quale invito i cittadini di iscriversi, il numero di telefono lo si trova sul sito del Comune di Padova, è uno strumento efficace per rimanere aggiornati rispetto alla situazione meteo. La Protezione Civile sarà presente alla Paltana con una stazione mobile, mentre per quanto riguarda i sacchetti di sabbia da mettere a protezione delle abitazioni, la Protezione Civile di Vigo d'Arzere ha dato la disponibilità a Padova di consegnare quelli che ha già pronti in magazzino, ma anche a prestare il macchinario che consente di preparare altri sacchi di sabbia in tempi stretti.